mortal progenie. Ach, per noi tu vita hai vista, hai vista. No. Munito d'una fiala di veleno che mi versò in un orecchio, così io venni dormendo spogliato dalla mano di un fratello, della vita, della corona, della mia sposa, tolto dal mondo nella pienezza dei miei peccati. Orribile, orribile, troppo orribile. Se c'è ancora in te sentimento umano, tu non puoi sopportare tutto questo. Non permettere che il talamo regale di Danimarca sia ridotto a uno strame per la lussuria e l'incesto. Abominevole! O voi tutte le legioni del cielo, terra, inferno, e voi muscoli del mio corpo, non invecchiate adesso. Sostenete il mio peso sopra la terra. Ricordarmi di te, sì, ombra adorata, finché esisterà memoria in questo reo mondo. Ricordarmi di te, sì, dal deposito della mia mente. Io voglio cancellare le ricordanze frivole e insensate, le sentenze dei libri, le impressioni trascorse che la gioventù e la meditazione vi avevano scolpite. E il tuo comando solo sopravviverà nel registro dei miei pensieri. Me testimone il cielo, perniciosissima donna, o scellerato, scellerato, sorridente e dannato, dannato e sorridente. Io voglio metterlo per iscritto, che uno può sorridere, sorridere, sorridere ed essere un furfante. In Danimarca! Lo spettro che ho veduto potrebbe essere il diavolo. Se vuole un diavolo, può assumere gli aspetti anche più cari. Un diavolo potentissimo com'è può cogliermi in quest'attimo di spleen e malinconia e menarmi a perdizione. No, non mancheranno altre e più serie occasioni al mio intento. Perdono, perdono! Tu mi perdoni, padre mio, non è vero? In fondo, mi conosci. Stabilità, il tuo nome è donna. È metodo, metodo, che vuoi da me? Lo sai che ho morso il frutto dell'incoscienza, che sono io colui che annuncia la nuova legge al figlio della donna, colui che detronizza l'imperativo categorico per instaurare in sua vece l'imperativo climaterico. Thank you.
Io che ho esordito con il dovere di rammentarmi l'orrido, orrido, orrido, orrido evento per esaltare in me la pietà filiale, per far gridare l'ultimo grido al sangue di mio padre, mio padre, mio padre. Io che ho voluto riscaldarmi il piatto, riscaldare il mio piatto della vendetta, ecco che invece ho preso gusto all'opera. Mi scordai di mio padre, mio padre, mio padre! Assassinato il bravo uomo, assassinato. Mi scordai di mia madre, prostituita, ma distrutta la donna questa visione. Il mio trono ho scordato, il mio trono, il mio trono. Me ne andavo a braccetto ad un bell'argomento, il mio trono, il mio trono. Che mostro istrione. Felicità, felicità maniaca, che ne faremo io della mia anima, lei, della gioventù sua, cagionevole, lei che è tutto il mio cuore e la mia vita, dove sarà quest'ora, forse piange. O se fuori con questo tempaccio, da che storia troppo umane rincasa, e se è dentro e non dorme per questo ventaccio, si figura felice a tutti i costi, si dice tutto, fuorché il mio cuore resti così incompreso. Riguardati, te ne scongiuro, poveraccio d'un cuore alle strette, o languori tra i pianti, tu miseria, questa miseria di voler essere la nostra donna, strapaese, famiglia, case nere di notte, vento, freddo, in convento. Un convento del borgo natale, di tra il liceo e la prefettura, e di rimpetto la cattedrale con quelle anonime vesti e bige, in preghiera e cucito, e bastare, e sprezza senza invidia tutto quanto non sia che questa vita di vestale provinciale. Va via, ghiaccia per sempre gli occhi a terra, che io non veda dal vivo la tua scenetta fatale. Non può e non può stare
Non sei come le altre, avvinghiate alle tende alla finestra, sul tramonto che sguazza nel sangue. O non ne hai l'età, dimmi che tu non avrai mai l'età. Me lo prometti, è vero, che te ne starai buona, come un angelo, sì, perché tu non avrai mai l'età. Passa ghiaccia per sempre, gli occhi a terra sempre, irriconciliati i tuoi begli occhi, o come lei è laggiù, come la notte è nera, hai che la vita è una stordente fiera e creatura routine che noi morremo. Non sono che una disgraziata, ma ho l'animo elevato, io. Sa Dio quante sublimi eroine ho logorato in palcoscenico. Ma quando ho letto la mia parte, scritta così, da te, in quella specie di commedia, è proprio così il nostro misero destino, pietoso e impietoso. Come devi essere unico e incompreso tu, e non matto, come dice la gente. E questo non è niente, ti leggerò tutto, andremo a vivere a Parigi, e che bizzarri nomi di battaglia. Io ti amo, ti amo, ti amo! Vestiti, vestiti! Tu sei un angelo in scena, un mostro sacro, vestiti! Faremo colpo, vestiti! Me ne fotto del mio trono, i morti sono morti, vedremo il mondo, Parigi, vita mia, a noi due! Povero pallido individuccio che non crede al suo io che ha tempo perso, vidi svanire la mia fidanzata portata via dal corso delle cose, così lo spino vede di sfogliarsi col pretesto che sera le sue più belle rose. O notte anniversaria questa tutte, le valchirie del vento son tornate a mugghiare agli spifferi dell'uscio vessoli! Ma che importa, estordirsene prima, che si deve la mia follia piccolina è morta. Eh sì, dopo aver pianto sulla storia, io voglio vivere un tantino felice. Domando troppo, è vero, a quanto pare. Febo, davanti a te hai parecchi giorni. Ma cresce questa tua vecchia clientela della Cipro. Elena, vago per la mia stanza e mentre tu stai prendendo il tè in fondo all'oro di un bel settembre, rabbrividisco
per la tua salute. Hai la luna, m'ossessiona. Ahimè, non me la sento di sposarmi. Sono troppo spregevole per questo. Voi non siete abbastanza intrattabili, sempre così a estasiarsi. E vivacchio, vivacchio, sono troppo numeroso per dire sì e no. Mi sento troppo pazzo da sposato, ma ciullerei la bocca alla mia bella e caduto in ginocchio le direi queste parole losche. È troppo, è troppo. Il mio cuore è troppo centrale e tu non sei già carne umana. Non puoi, non puoi trovarmi tanto ingiusto se ti faccio del male. In verità più ci si estasia insieme e meno sei d'accordo. In verità la vita è troppo breve. Non sono che una disgraziata, ma ho l'animo elevato, io. Dio sa quante sublimi eroine ho logorato in palcoscenico. Ma quante devi averne fatte soffrire, anche tu. Se tu sapessi che gran cuore ho io, non ne posso più di questa esistenza cinica, vuota. Domani pianto tutto. Torno a Calais, mi faccio monaca per dedicarmi ai poveri feriti della guerra dei cent'anni. Frasi chincaglierie, ricordi ingrumi, ahimè, come se dimagrita che ne sarà di me. Oh, perdono, perdono, non l'ho fatto apposta. Ordinami qualsiasi espiazione, ma sono così buono io, ho un cuore d'oro e non ce n'è più come il mio, tu mi capisci, non è vero? Non cedo nulla a nessuno io, sono senza un amico. Non ho un amico che sappia raccontare la mia storia, un amico che mi preceda dappertutto per evitarmi quelle spiegazioni che mi ammazzano. Non ho una che sappia gustarmi. Ah sì, un'infermiera! Un'infermiera per amor dell'arte che conceda i suoi baci solamente ai moribondi, a gente in extremis e che perciò non possa vantarsene. Ma che, una volta a casa, uomini e donne a coppie ammireranno i miei scrupoli sull'esistenza, ma non li imiteranno nemmeno per sogno. E non se ne vergogneranno affatto a quattro occhi, da uomo amato, da donna amata, in famiglia. Più tardi mi si accuserà d'aver fatto scuola, come sono solo. E quest'epoca non c'entra nemmeno un po'. Ed io non voglio più essere io, non più l'esteta gelido, il sofista, ma vivere nel tuo borgo natio, ma vivere alla piccola conquista, mercanteggiando placido in oblio, come tuo padre, come il farmacista. Ed io non voglio più essere io, voglio tornarmene fra la brava gente di campagna. Voglio sposare una povera ragazza, voglio sposarmi, sì, fra tutte le mie idee, questa senz'altro sarà stata la più ametica. Io non posso vedere le lacrime delle ragazze, sì, perché far piangere una ragazza è più irreparabile che sposarla, perché le lacrime sono tutta infanzia. Perché le lacrime versate manifestano semplicemente una pena così profonda che tutti gli anni di incallimento sociale e ragionevolezza scoppiano, affogano in quella fonte riaperta dell'infanzia, della creatura primitiva incapace di male. Si fa tardi, a domani i baci e le teorie.
E adesso, Kate, mi dirai il perché di queste lacrime in cui t'ho trovata. O tu che ieri non mi conoscevi e che stamane trovi naturali i miei baci. Oh no, mai. Seguita, Ofelia, seguita. Ma sì, ecco. Fu mentre mi vestivo. Andavo ripetendo tra me e me il monologo della chiesa. E tutto a un tratto il cuore mi si è disciolto di nuovo in lacrime e mi son lasciata andar giù sul pavimento. Se tu sapessi che gran cuore ho io, non ne posso più di questa esistenza cinica, vuota. Domani pianto tutto, torno a Calais, mi faccio monaca per dedicarmi ai poveri feriti della guerra dei cent'anni. Ma tu credi davvero che davanti al pubblico d'una capitale, alle luci della ribalta, l'effetto sarebbe travolgente? Che la gente per via mi guarderebbe scioccata dal mio triste portamento? Che magari qualcuno s'ammazzerebbe dinanzi all'enigma della mia vita? Sì, pianto tutto anch'io, sì, ci ameremo, ti leggerò tutto, sì, andremo a vivere a Parigi. No, Amleto, no, non fa per me. Voglio ritirarmi, farmi monaca, curare i feriti dell'incresciosissima guerra dei cent'anni e pregare per te. Mai, Kate, mai. Asciugatene, prego, quei begli occhi interessanti. Termina di vestirti, t'amo, t'amo, e tu mi direi grazie per questa immensità. Cristo, non ero che uno scolaretto, mi mancava la prova della ribalta. Io non ho ancora dato nemmeno un quarto di quel che ho dentro e lei, come sinceramente, chimericamente, bella lei. Quei suoi occhi che sanno tutto tutto e a volte niente niente. Il suo essere è temprato per far cose di cui si parlerà tra un millennio. Ci capiamo noi due. Faremo colpo. Come Ofelia, ha quell'aria formalista, ma che la mette in forma, lei. Io voglio amarti quanto la vita. Effettivamente, non sono poi tanto male. Mi insegnerai a conoscermi a fondo. Io son così idonea a essere plasmata. Posso darti del tu? Questo dramma per me non è nulla. L'ho concepito e vi ho lavorato fra repellenti preoccupazioni domestiche. Ti ricordi, una volta eri solo, ti svegliavi, prendevi il caffè nella stanza disfatta, senza fare toilette, ti rovesciavi sulla tua poltrona, soffocato di noia, sognavi, guardando il letto, una che m'adorasse. L'uno per l'altro insieme, lei sola al mondo, s'alzerebbe sbiancata, si darebbe d'attorno, mi occuperei della sua toilette, l'asciugherei, pettinerei senza farle male, le allaccerei il corsetto, la vestirei di chiaro. Da gita in barca. E una volta laggiù, invece di goderne, sognerei finalmente d'essere solo.
prendere un treno, ritrovare gli amici, i caffè, osservare i passanti, perso. Dovrei soltanto agire, firmare, ammazzarlo, uccidere, fargli vomitare la vita. Mi sono fatto la mano con Polonio, mi stava spiando da dietro la razzo della strage, degli innocenti. Ha tutti contro di me e domani magari sarà Laerte, dopodomani magari Forte Braccio, quel dirimpettaio. Agire, bisogna uccidere o evadere da qui, o evadere, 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 libertà, libertà, libertà. Amare, vivere, sognare, esser celebri lontano da qui, cara, aurea mediocritas, ma l'arte è tanto grande e la vita è così breve. Je suis jaune et triste, hélas, elle est rose, gaie et belle. J'entends mon cœur qui bat, c'est maman qui m'appelle. Non, tout le monde est méchant, hors le cœur de couchant. Tire la leurre, et ma mère, et je vais aller là-bas. Per dodo avec elle, mon cœur bat, babà, di maman, tu m'appelles. Vous chantez comme en Bengali bien égoïste, qui ne veut plus qu'être un artiste, et tenir reste en oubli, triste, triste, triste. Triste. Un cuore basta, e degli sguardi senza le smanie della conquista. Sono così estenuato d'arte, questo ripetermi, c'è mal di testa. Non ne posso più di questa esistenza claustrale. Tu non mi trovi in corto pecorita. Ti amo senza altra preoccupazione che non sia quella di piacerti. Affinché tu mi adotti, avrò anch'io i miei dolori, non è vero? Non devi piangere, così non piangere. Fammi un sorriso, cantami qualche cosa. E poi si muore. No, morire, morire. Io non voglio morire. Voglio vedere tutta la terra. Voglio la verità sulle fanciulle. Amami a fuoco lento, sì, invenetariami. Alas por iori. Era un ragazzo d'un umorismo infinito, mio fratello, stessa madre per 9 mesi. Fu qualcuno, si prendeva per qualcuno. Aveva un ego minuzioso e scaltro, e adesso niente, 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 nemmeno il suo sonnambulismo. C'era una lingua qui che biascicava good night, lady, good night, sweet lady,
good night. Cantava. Prevedeva. Ricordava. Ha parlato arrossito, ha sbadigliato, orrido, orrido, orrido. Ho forse ancora 20 anni, 30 anni da campare e poi verrà il mio turno come è venuto per gli altri, ho tutto. Oh, che sventura non esserci più, voglio andarmene via domani e infermarmi per tutto il mondo, dei più adamantini procedimenti di imbalsamazione, a tutto è bene, quello che non finisce mai. Come m'annoio superiormente. E allora che aspetto qui? La morte. No, io morire, mamma mia, morire. Sì, d'accordo, si muore, ma non essere più, non esserci più. Wow, wow, wow. Parole, parole, parole. Ma che cosa mi ci vuole? Se tutto mi fa freddo, basta! Quando ho fame ho fame, quando ho sete, quando voglia ho voglia, e allora se l'idea della morte mi è così lontana, vuol dire che la vita mi ha in balia, vuol dire che la vita mi reclama, e allora vita mia, a noi due. Fratello mio, Yorick, il vostro cranio me lo porto a casa, gli farò un bel posto sull'étagère dei miei ex voto, tra un guanto d'Ofelia e il mio primo dente. Ah, come lavorerò bene quest'inverno. Con tutti questi fatti, ho l'infinito in cartellone. Eppure non era poi tanto pesante. Beh, sì. Deve essere gonfia d'acqua come un otre. Sporcaccioncella! Ripescata alla fogna. Non poteva finire che così. Dopo aver frugato senza metodo alcuno nella mia biblioteca. Povera, povera ragazza, così magra e così eroica, così inviolata e così modesta. Bah, pazienza. E lo sfacelo, domani quel cafone di forte braccio ne avrebbe fatto la sua amante, quello è un turco in queste situazioni, lei ne sarebbe morta di vergogna, la conosco bene, l'ho ammaestrata io, ne sarebbe morta. Lasciandosi alle spalle una assai brutta nomea di Belle Hélène, e mentre invece così, grazie a me. Povera Ofelia! Povera Lili! Ma l'arte è tanto grande, e la vita è così breve. E allora il male che non potevo fare a meno di farle la fece diventare così magra, che l'anello di fidanzamento da me una volta infilato dal dito le cadeva giù ogni momento. Prova celeste, che aveva l'aria troppo deperibile. Avrei dovuto spaccarle gli occhi, lavarmici dentro le mani. Devo badare a me stesso. Che peccato se fosse invecchiata, amante del forte braccio, per di più. Ofelia! Ofelia! Perché non eri nata mia compagna?
perché non mi sei stata sconosciuta quel tanto che bastasse. L'ho aiutata a sfiorire il fato, ha compiuto il resto. Aveva un busto angelico, aveva un busto angelico, aveva un busto angelico. Ma che ci posso fare ormai? 10 anni, 10 anni della mia vita si risuscita, 10 anni! Dio non parla, ha giudicato. Dunque Dio non esiste, oppure sono io che non ho 10 anni da vivere. La prima ipotesi mi sembra la più vitale, non c'è che dire. Lili, perdonami, non piangere. Così. O quest'ora fugace, o ritrovare il modo di restare così in vena per l'autunno che viene, perché non son caduto ai tuoi ginocchi, perché non sei svenuta ai miei piedi. Sarei stato il modello degli sposi, come il frufru della tua veste.